ottobre al 5 novembre prossimi torna a Rivignano la antica Fiera dei Santi. 31 ottobre la Fiesta del Friuli. 2 novembre il Festival Mondiale della Canzone Funebre. 5 novembre gran finale. Per tutte e 6 le giornate le piazze e vie di Rivignano si trasformeranno con stand gastronomici con prodotti tipici del territorio a chilometro zero, mercatini e tanto divertimento. Non sbagliare, dal 31 ottobre al 5 novembre Fiera dei Santi di Rivignano, il cuore pulsante dello Stella. Un cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda l'appuntamento con lo sport, in particolare come sempre con lo speciale udinese, insieme a Enzo Cataruzzi, al quale do il buon pomeriggio, il ben ritrovato, per Ciao commentare quella che è stata ieri sera l'abbiamo commentata a caldo come faremo da qui in avanti, poi il giorno dopo chiaramente il day after per rivisitare meglio insomma quello che è stato Udinese Lecce. Innanzitutto quello che è scontato, è arrivato, ormai era già da un mese che se ne parlava, insomma, che il buon Sottil è ai titoli di coda, all'esonero praticamente manca solo l'ufficialità, ma è questione di minuti, e al suo posto dovrebbe arrivare Cioffi, visto che lo stesso allenatore già dell'Udinese e poi dell'Hellas Verona è in viaggio in arrivo verso Udine. Allora, Enzo, permettimi di partire da questo, perché chiaramente dobbiamo parlare della cronaca e dell'attualità, prima di andare poi ad analizzare il match di ieri sera. Per la prima volta, e l'ho scritto anche sui social, un direttore di un'emittente televisiva riesce a fare quello che non è riuscito a fare Emilio Fede nemmeno ai tempi, quando il buon Emilio era il dittatore del TG4 che non riusciva a mandare a casa nessuno. Allora la domanda nasce spontanea: Sottil se ne va perché per il rendimento o perché ha avuto un battibecco col direttore dell'emittente di proprietà della società Udinese Calcio? Punto di domanda. Ma probabilmente cioè, questa è una cosa molto curiosa, perché un collega, perché insomma fa lo stesso nostro mestiere, anche se è direttore di una televisione, evidentemente ha avuto la forza o l'input di mandare a casa un allenatore di Serie A. Questa è una cosa unica nel panorama, sì. Abbiamo visto anche altre cose, anche in altri tempi, dove diciamo così, la stampa ha accompagnato fuori dai campi sportivi gli allenatori, perché si sa le pressioni ci sono. Qui la cosa è molto singolare, perché la TV, diciamo così, dell'Udinese non ha mai criticato fino a questo punto l'allenatore, dobbiamo anche dirlo, no? Mentre qui un direttore di rete praticamente lo ha praticamente giubilato, questa è la verità. Sarà una coincidenza, non sarà una coincidenza, ma fatto sta che pare che dietro la porta dello spogliatoio dell'Udinese adesso stia aspettando Cioffi la chiamata. Non so se sarà vero, non so, ma questi sono i rumors. No? Mentre le valigie di Sottil sono già pronte e mi pare che la macchina per portarlo all'aeroporto è già pronta. Questo certo, anche perché comunque non scopriamo l'acqua calda, perché era da giorni insomma, no, che se ne parlava. Sì, ma questo sarà per i giocatori udinesi magari l'intenzione della società di dare uno scossone. Si sa benissimo che quando le cose vanno male paga uno solo, no? Non possono pagare tutta la squadra, paga l'allenatore, che forse non ha saputo, qualcuno dice mettere in campo la squadra in maniera giusta, però a sua discolpa bisogna dire che l'Udinese ha fatto una campagna acquisti quasi inesistente, o comunque portando giocatori di levatura in Serie A dalla perfida Albione, diciamo così, e ha venduto, diciamo così, i pezzi migliori a disposizione. È rimasto Samaritz, ma penso che anche lui a gennaio, probabilmente o a giugno, se ne andrà, quindi si tratta di un processo di rifondazione. E Cioffi, io ho le mie riserve su di lui, però Cioffi ha dimostrato al tempo di saper dare quello scossone. Sarà certo un caso, sarà meno, ma pare che sia lui l'indiziato a prendere le redini dell'Udinese. Chiaro. Senti, tra l'altro ricordiamo che Cioffi, quando è andato via dall'Udinese, quando subentrò in corso d'opera, come si dice, al suo predecessore, andò via da Udine non proprio in buone acque, no? Ci fu questa polemica per il discorso dell'ingaggio e via dicendo, e giustamente da bravo professionista andò poi a Verona, ma si sa che tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare. Tu hai detto la lontana e perfida Albione, no? I giocatori che arrivano dal Watford, la sensazione è che di Albione sia rimasta solo la manica e tutto il resto sia rimasto in Inghilterra. Questa è la realtà dei fatti. Oppure si sono schiantati sulle bianche scogliere di Dover, tanto
fare citazioni molto importanti nella storia. Per far vedere che anche noi sappiamo qualcosa, non solo gli altri. Sì, ma comunque sia, guarda, si sa benissimo i battibecchi fra presidenti, società, allenatori, lasciano poi il tempo che trovano, per poi alla fine il gioco del calcio è remunerato benissimo. Non so, probabilmente Cioffi avrà un appannaggio molto diverso e diciamo così molto più basso di Sottil, che era già un buon prezzo per allenatori di Serie A. Diciamo che Sottil ha avuto la sua occasione per fare un campionato e mezzo in Serie A, era in B, e quindi si è messo un momentino sul mercato più alto, insomma, no? Cioffi viene da un periodo un po' non brillante in quel di Verona, ma anche perché pare che lui sia proprio specializzato nei primi 6-8 mesi e poi, diciamo così, non ce la fa. Quindi, diciamo, gli hanno dato un'ennesima occasione e penso che Cioffi, se sarà lui, come dicono i rumors, la prenderà al volo, anche perché non vedo tanti altri allenatori liberi, per cui alle un sarebbe Conte, ma ecco. dubito che Conte, adesso sto facendo un po' di fantacalcio, sarebbe Conte, ma Conte in questo momento penso anche per le casse dell'Udinese sia un po' costoso, come si dice in gergo non solo tecnico. per le casse No, tu hai dell'Udinese. detto, ecco, parlando invece di robe serie, tu hai detto appunto che Cioffi è un allenatore molto bravo, diciamo, a svolgere il ruolo di secondo, nel senso che sa preparare bene le squadre, motivare, lavora bene come motivatore, eccetera, e magari come traghettatore o comunque come subentrante in corso d'opera potrebbe essere utile il fatto che ha dimostrato anche nella volta in cui è stato chiamato in causa come responsabile unico della squadra di saper dare non solo un gioco ma soprattutto una fisicità e un movimento ai giocatori. Ma la domanda nasce spontanea, perché giustamente dobbiamo dirlo, mentre all'epoca comunque il bagaglio tecnico a disposizione era all'altezza della situazione, quello che si sta vedendo ultimamente dall'inizio stagione è che effettivamente se togli 3-4 giocatori, il resto non sono da Serie A, perché abbiamo visto cose veramente da rabbrividire per chi ha almeno una volta nella sua vita calciato un pallone. Imbarazzanti, sicuramente non giocatori da Serie A, ma forse nemmeno da Serie B, tanto per dire, perché abbiamo visto sbagli clamorosi. Allora, è vero che il tecnico si è intestardito col suo modo di giocare, è vero anche che sull'1-1 mi toglie un difensore per inserire un altro e invece cercare di fare il 2-1, d'accordo, ripetiamo, Sottili i suoi errori li ha fatti, non diciamo che non li ha fatti, ma dall'altra parte faccio l'esempio stupido, se io metto Vettel sulla mia punto, Vettel probabilmente non riuscirà a vincere un Gran Premio o un rally, perché la macchina è quella che è. Allora io dico, è vero tutto ciò, però dall'altra parte abbiamo capito che secondo me la società, senza tanti giri di parole, l'abbiamo detto più volte, la società tende a, diciamo così, a tappare internamente quello che si sente esternamente. Abbiamo capito che se Giampaolo Pozzo ha tutto l'interesse a mantenere viva ancora la sua voglia di udinesità, dall'altra parte il figlio proprio non gliene può fregare di meno. Cioè un vecchio detto friulano dice gli è talmente claro che ben furpa i bocui. Allora il problema è, va bene, quest'anno probabilmente ci salviamo, lo ribadisco per l'ennesima volta, però dobbiamo stare un po' attenti perché poi sul campo può capitare tutto. Non è che siamo in fase di smobilitazione? Punto di domanda. Tu dici magari una prevendita, ecco, una prevendita, ma insomma tutto è possibile perché sappiamo che le sirene arabe, le sirene diciamo così, adesso arabe, stanno suonando tanto nel campionato italiano, potrebbe starci di tutto, insomma, no? Potrebbe starci di tutto. Però patron Pozzo, Giampaolo Pozzo ci ha abituato un momentino ad alzare la bandiera della frenalità, insomma. È stato sempre un difensore, è stato uno che ha messo cuore, l'anima e anche ha saputo fare gli affari, e viva Dio, tanto di cappello. Evidentemente l'idea di chi viene dopo, del figlio magari, è tutta un'altra. Il calcio sta cambiando, abbiamo visto anche i diritti televisivi vanno a Sky, a DAZN ancora, non c'è questa apertura, non c'è questa popolarità. Cioè, o hai soldi, ti vedi la partita in abbonamento, altrimenti insomma ti devi accontentare della cronaca di Costantini e Cataruzzi, insomma, ecco, che è già tanto secondo me. Ma comunque sia, il calcio è cambiato
e sono cambiati anche le remunerazioni dei giocatori, no? Mm. E quindi la responsabilità di un dirigente Forse è quella più che altro quella permettimi, più che altro quella dei procuratori è cambiata. I procuratori, a mio modo di vedere, sono quelli che hanno messo zizzania nel mondo del calcio, perché è chiaro che un giocatore si affida al procuratore, il procuratore vede la percentuale, perché è inutile parlare, e lì tratta, eccetera. No? Quindi sono lievitati i prezzi, è evidente, perché perfino mi ricordo la buonanima di Berlusconi diceva che non è possibile in questo momento che uno solo tenga in mano una squadra di un certo livello. Lo diceva lui che gli affari sapeva fare, aveva anche dietro una corazzata come la Fini invece compagnia cantante. Immaginiamoci a questo livello. Io penso però che la progettualità che riguarda il campo di Udine, cioè lo stadio Friuli, faccia ben pensare all'Udinese a continuare l'attività, perché adesso con questa amministrazione comunale che ha aperto le porte, mi pare che volta pagina sui contenziosi, eccetera, sarebbe una dabbenaggine mollare in questo momento. Ecco perché la squadra deve rimanere assolutamente in Serie A. Io penso che ha tutte le possibilità per farlo, però onestamente a gennaio bisogna spendere qualcosa, bisogna trovare qualche centravanti, qualcuno che la butti dentro e soprattutto un allenatore che faccia giocare le persone. No? Cioè, adesso si può dire, è vero, aveva i giocatori che aveva e che ha chi subentra, non certamente pedine di eccellenza, ma pedine insomma da Serie A perché è in Serie A. Bisogna vedere se i moduli possono essere cambiati, se c'è una dignità nel campo all'interno dello spogliatoio o se lo spogliatoio è a pezzi. Questo è un problema. Quindi Cioffi deve fare il motivatore, se sarà lui o chi sarà, deve fare il motivatore, deve parlare con questa gente e dire ragazzi qua bisogna salvarsi assolutamente, bisogna essere certo, sarà la famosa commissione fuori, interna, no? Della Fuera fuori, Pereira mi pare che non è più quello di prima, cioè diciamo il tempo passa per tutti, ecco, in sostanza. C'è la sensazione, no, da esterno è che l'anno scorso la squadra sia partita in quarta, in bomba, non perché c'è stata, diciamo così, la grande preparazione atletica, ma perché probabilmente molti giocatori avevano l'interesse di mettersi in mostra anche per gli imminenti mondiali, no? Perché fino alla pausa del mondiale l'Udinese sembrava il Real Madrid, sembrava il Paris Saint-Germain, sembrava il Barcellona, no? O il Manchester City, no? Tanto per fare dei nomi. Poi stranamente riprende la stagione morti. Allora la sensazione è che qualcuno ha giocato perché aveva interesse, perché la sua valutazione aumentasse e poi fatto il giochetto, gabbata la festa, gabbato lo santo. No? Boh, adesso facciamo il compitino, non ci sporchiamo, non facciamo altro. Quest'anno è ancora peggio, perché siamo ancora peggio. Tra l'altro, statistiche alla mano, nemmeno l'Udinese dei meno 9, che giocò molto meglio, perché alla fine se togliamo i 9 punti di penalizzazione si poteva già salvare nell'86-87, ma ripeto, nemmeno l'Udinese dei meno 9 fece così male all'inizio stagione, perché bisogna tornare indietro non so di quanti anni, bisogna andare a scaltabellare insomma i libri, quelli che sono ancora con la polvere da qualche parte, per cercare di fare le statistiche dovute in base ai campionati. Ma ripeto, prego. Tra parentesi, le squadre materasso non esistono più. Avete visto ieri sera l'Empoli ha battuto la Fiorentina, che è una Fiorentina in piena salute, eppure l'Empoli ha segnato 2 gol e quindi diciamo così che noi siamo terzultimi, in quanto l'Empoli segna, noi non segniamo, insomma, noi perdiamo gol o pareggiamo, cioè è una situazione veramente strana, veramente brutta. Qui ci serve veramente un colpo di coda e un po' anche di fortuna, diciamolo. Perché io dico sempre, se la partita con la Fiorentina andava dritta, forse anche l'autostima dei giocatori, no? Poi ho rilevato questo anche in queste ultime gare, Wallace non è più lui. Cioè Wallace non sta bene più a Udine, vorrebbe andarsene, gioca contro voglia. La sensazione, come hai detto tu, che sono molti che vogliono andare per conto loro. È stato smantellato un sistema, ecco, se a mio modo di vedere. Cioè, faccio una sintesi di quello che è successo ieri sera, perché viva Dio ero allo stadio, almeno che ho letto qualcuno che l'Udinese ha giocato bene, eccetera. Probabilmente ho problemi di vista, ho gli occhiali che porto, sono da buttare nel cestino, no? Però, visto che non ero solo io della stessa opinione, erano altri, probabilmente vabbè. Però abbiamo visto un primo tempo della serie vieni avanti tu che a me viene da ridere. Primi 15 minuti del secondo tempo assalto all'ok Corral e poi solita litania come sempre fino al triplice fischio finale. Cioè, abbiamo visto un Udinese 3 versioni. All'inizio della ripresa sembravano usciti, non so, morsi da una tarantola
o qualcosa di particolare, oppure avevano trovato solo i Bugiesis dentro nello spogliatoio, sono scappati fuori e hanno cominciato a correre come matti, no? E poi, come al solito, come hai detto tu, non concludiamo perché nessuno la butta dentro, e quando è finita il momento della Buriana poi c'è da ridere, tra parentesi, perché veramente, come ho già detto, ci sono alcuni giocatori che non giocherebbero nemmeno un torneo di calcio amatoriale per come li vedi a giocare, nel senso che corrono, ma quando hanno il pallone tra i piedi non sanno fare neanche la BC. Cosa fare? Forse anche uno stop diventa difficile. Comunque Sì, per domenica quello ti abbiamo ho il detto che Monza e probabilmente Monza. adesso arriva il difficile, ancora il peggio, cioè il controprova immediata, no? Abbiamo il Monza, naturalmente in trasferta, poi c'è il Milan e il Milan penso che non la E in perdonerà, mezzo c'è la quindi Coppa Italia. può Ricordiamoci che in succedere di mezzo tutto. Ecco, c'è la Coppa Italia, esatto. Quindi qui abbiamo veramente un trittico terribile. La partita del Milan, salvo miracoli enormi, è data per persa, ma però sul Monza noi possiamo anche fare un pensierino. Si spera che magari questa voglia di riscatto emerga nei giocatori udinesi. Quantomeno una giornata anche dal punto di vista statistico, col calcolo delle probabilità, una gara la vinceranno e quindi potrebbe essere un'autostima, no? E bisogna vedere anche se chi sarà. Parlano di Cioffi, però l'Udinese si è abituato anche a colpi di coda, no? Magari non vanno d'accordo e il secondo di Sottillo, quello della primavera, subentra, ma insomma sarebbe un guaio anche lì. Certamente. Bene, io direi Enzo che possiamo chiudere qui questo spazio del giorno dopo Day After Udinese Lecce. Grazie come sempre ai nostri amici vicini e lontani per la visione all'ascolto e la pazienza di seguirci. Torneremo chiaramente per quanto riguarda l'Udinese domenica pomeriggio intorno alle 16:30, 16:40 per il famoso commento degli ultimi 5-10 minuti della partita. Saremo in una location molto particolare, ma non vi svelerò altro. Stiamo lavorando, vedrete una cosa molto simpatica dove vi racconteremo insomma i famosi 10 minuti finali più recupero e subito al triplice fischio finale commenteremo non solo io e l'amico Cataruzzi, ma commenteremo anche con altre persone che saranno ospiti con noi della trasmissione. Insomma faremo una chiacchierata per capire come è andata Udinese Monza con Sottil, no, esonerato, con Cioffi forse, perché magari noi chiudiamo la trasmissione, lui arriva, chi vivrà vedrà, ma soprattutto ricordatevi la Deo Palla è sempre dietro l'angolo, è così. Bene, alla prossima. Bene. Mandi. E se andate nella perfida Albione, occhio alle scogliere di Dover, non si sa mai. Mandi. Sicuro. Che là non sono di manica larga, Ciao. Dal 31 ottobre al 5 novembre prossimi torna a Rivignano l'antica Fiera dei Santi. 31 ottobre la Fiesta dal Friuli. 2 novembre Festival Mondiale della Canzone Funebre. 5 novembre Gran Finale. Per tutte e 6 le giornate le piazze e vie di Rivignano si trasformeranno con stand gastronomici con prodotti tipici del territorio a chilometro zero, mercatini e tanto divertimento. Non sbagliare, dal 31 ottobre al 5 novembre Fiera dei Santi Rivignano, il cuore pulsante